Ghexon se ci sei ancora cosa ne pensi di Quake? Devo che tu sia qui perchè ti piaccia Quake Ah ecco me l'ha messo Perchè caruccia te la esce così mi piace C'è una che parte e fa... Puoi mai essere normale Si Ma è già iniziata? A proposito Ottimo mi fa sponare vicino alla super armatura Grazie Eh non l'ho presa io Vaffanculo va Grande via che fa la prima kill Noo ladri ladri Uè questi sono tutti qua Ia Mi sono sbagliato Ma che succede? Ma perché ogni volta che mi facessi? Ma come hai fatto a prendermi? Da giù sul muro Vabbè Vabbè Di danno Le squadre sono pari Che dici che parli sempre? Che dici? Ma un'abilità passiva non la so proprio sound Ma come cazzo si... Niente a volte proprio tutto è no A volte proprio tutto è no Valla così Ma mamma mia Ma tu l'hai vista Ma tu l'hai vista assistita la scena? No No Ma mamma Ma tu non hai capito che gli ho fatto a questi Non hanno capito niente Mi serve la vita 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 Non credo che hai mai avuto l'esercito E vabbè E vabbè E dai però la Nyx è andata a finire pure nella scena di plasma E non è morta Ma com'è possibile Quando tengo a Nyx mi si fanno più e muoio Vaffanculo In testa Le squadre sono pari Vabbè Carro armato Non più in testa Cioè Sono appena spawnato Mi ritrovo Blaskovic davanti Ottimo Che rottura di balle Ancora La squadra è lunga su Blaskovic Le squadre sono pari Qua In testa In testa E muore In testa In testa E' forever N reflex! E' morto In testa In testa In testa In testa E' morto qui? E' morto il compagno, no? E' morto il mio compagno, no? E' morto il mio compagno, e' non che vai lanciaraggi Io l'ho appena scornato, prendi lanciaraggi, salgo sul coso E' sul teleporter che ti porta in aria Subito dopo arriva il nemico, sparo in giro e lo ammazzo in un colpo Hai fatto allora quella cosa tipo... No, cazzo, finito di volo Va tutto tipo preciso, oppure in volo Eh, mezz'aria Mezz'aria, mezz'aria MEZZ'ARIO È arriva Blushman, e' merda con il peggino Anzi no, lightning gun Scusami Dio Vuoi morire? Dimmi, dimmi No, ho detto lightning gun poi Se vuoi morire, basta che me lo dici No Forza, giù dai miei mozzi, no, Daniel Valhalla Andiamo al quadro Qua I amici ci mettono tre ora per finire sempre Io l'ho ammazzato, ce l'ho io il quad Ottimo shid vai Qua sarebbe stato comodo un bel viso, oltre Oh Oh, what's the matter? Can't keep up? Can't keep up Ah, ah, eh no Eri tu questo qua che stavi fightando? C'era la mega armatura? No Eeeh, che fine di merda che ha fatto a sto tempo E' esploso proprio C'ho 160 di vita, minchia Quella a me roba Protezione disponibile Eh, cazzo, son morto, mica Stavo a fare belle kill, porta, va Una bella serie di kill, da Oh, questo c'ha la protezione Ah, start Sono il dio delle pompe, shit, sono il dio delle pompe Bravo Dio del fucile a pompa ha detto Non so se ne dovessi andare fiero di sta cosa o no Ma sii Ah, bastardo No, il ranger da dietro Che Che Sì Ah beh E si vince anche con Slash Primo posto Questa è da incorniciare Da mettere sul canale Twitch Perché siamo troppo bro Link in descrizione Diglielo tu Link in descrizione Link in descrizione Seguite il canale Se non mi Quanto siamo bro Guarda là E ho vinto anche con la Slash Attenzione Minchia Attenzione Una volta sono arrivato secondo La skill si alza Nel video adatto Tra l'altro Perché questo video è andato Su Ce li sto facendo di tutti Tranne del mio champ Del Doom Allora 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 Grazie.